Amore, si contenta? Amore, ma non dovevi, lo sento io mi imbarazzo, non mi piacciono le sorprese, grazie. Sono belle le sorprese, ti ho portato in questo posto bellissimo. Bello, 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 molto carino. E qua veniva sempre il mio zio, sai come dice il mio zio? Questo posto che è abbastanza bene ti spengenisce in tutti i casi, capito? Dai, prendiamo il tuo compleanno, Lucia. Grazie amore, grazie, ma non dovevi. Aspetta, insieme, uno, due, tre. Grazie, grazie. Però non dovevi, non dovevi, grazie. Come buon suo vino, bello, piacciato. Buono, buono, fresco. Grazie tesoro. Amore, però le sorprese non sono mica finite. Oh, come dici mai? Oh, ma davvero? Amore, per te che sei bellissima. Oh, grazie. Ho fatto una sorpresa. Pure. Ti ricordo che siamo andati ieri? Eh sì, a comprare la camicia a te. E dove? Con sono pur. E a un certo punto abbiamo visto arrivare quella macchina. Che cos'era? Che macchina era? Una Ferrari rossa. Ferrari rossa, ti ricordi? Oh, è bellissima, è il sogno della mia vita, hai detto. Oh mio Dio. Ma è? Oh mio Dio, adesso vengo. Dovine. Oh mio Dio. Dovine. Oh Dio, ma che mi dici? Ti ho fatto un regalo, bellissimo. Amore, aspetti, amore. Amore, aspetti, amore. Tadà. Ti ho regalato uno smalto rosso Ferrari. Ti piace? Tanti auguri a te. Bravo, Lucina. Bebi, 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 bebi. Agoni! A l'ho, eh! Mmm.